Domani c'è Roma Udinese, se si pensa alla gara d'andata, a quel 4-0 segnando 3 gol in inferiorità numerica, si fa un po' fatica a capire, a comprendere poi l'involuzione che c'è stata da parte della Roma con 6 sconfitte nel nuovo anno e 13 punti nelle ultime 11 partite. Perché secondo lei si è fermato rispetto a quell'Udinese Roma 4-0 questo processo di crescita della squadra e cosa sta facendo appunto per ripartire? Buonasera. Devo dire che sono momenti diversi. La partita che abbiamo fatto in Udine e questa partita. L'ambizione deve essere la stessa. Io credo che la squadra domani dovrà fare una partita con la stessa ambizione come abbiamo fatto la prima partita. Dopo io capisco che i risultati non sono quello che dobbiamo avere in questo momento, ma penso che se pensiamo all'inizio della stagione la squadra ha cresciuto molto. È vero che questo risultato con Milan non mi aspettava perché la squadra aveva fatto una prestagione molto buona, lavorando bene, ma penso che quello che è importante è che la squadra è facile di vedere che ha una identità. Abbiamo cresciuto il nostro modo di giocare, il nostro modo di pensare. È vero che dobbiamo avere altri risultati, ma devo dire che in questo momento non è tempo di fare bilancio. Questo momento è momento di pensare alla prossima partita. Chi pensa che il campionato è finito per noi sbaglia, perché non è. Abbiamo 10 partite, dobbiamo pensare partita a partita sempre con ambizione di vincere. Io sono fiducioso che la squadra domani contro una squadra che farà sicuro un gioco sicuro avrà un buon atteggiamento e una buona ambizione per vincere questa partita. Pensando alla partita di domani, sono squalificati a centrocampo Veretù e Lorenzo Pellegrini. Diawara e Cristante a Milano non sono sembrati brillanti. Le chiedo se è pronto Villar per giocare dal primo minuto, so che è un giocatore che a lei piace, e quando pensa che arriverà la prima convocazione per Zaniolo. Zaniolo solo ha allenato 2 giorni con noi, è un processo lungo, non è pronto adesso per essere convocato. Sul Villar vediamo domani, sta pronto, vediamo domani. Salve mister. Salve. Lanza le chiede cosa comporterebbe per la Roma a livello di programmazione e organizzazione del lavoro dover partecipare nella prossima stagione ai preliminari di Europa League? Io ho detto adesso, non è tempo di pensare il futuro adesso. Il futuro è domani, con la partita con Udine. Come ho detto, non è tempo di fare bilancio adesso. Pensando partita a partita, pensando in vincere domani, dopo pensando nella partita di Napoli. Come ho detto, chi pensa che abbiamo finito il campionato sbaglia, perché continuiamo con la stessa ambizione. Salve mister, domanda Salve. della Gazzetta dello Sport. Come mai nelle prime 2 partite Under è rimasto abbastanza fuori dalle rotazioni? Strategia di partita, condizioni di giocatore, è solo una questione di opzioni. Ma come ho detto sempre, in questo momento abbiamo bisogno di tutti i giocatori. Tutti i giocatori possono giocare.
Domanda da Il Tempo. Aveva detto che i giocatori si erano allenati bene, ma nelle prime 2 partite la condizione atletica è sembrata deficitaria per molti. Cos'è successo? No, io devo dire che il giocatore hanno allenato sempre bene in questa pre-stagione, volto a dire che hanno allenato sempre bene. Dopo possiamo pensare molte cose, ma devo dire per esempio Milan ha fatto il terza partita con gli stessi giocatori, con tempo per recuperare il giocatore. Ha fatto la terza partita con gli stessi giocatori. Noi abbiamo fatto la seconda partita e abbiamo bisogno di cambiare. Per esempio Zappacosta ha ritornato dopo 7 mesi, Mancini ha fatto la prima partita, Zappacosta ha fatto la prima partita, Brian ha fatto la prima partita, Kluivert ha fatto la prima partita. Non è una questione fisica di non avere il giocatore in buona condizione fisica, è una questione di ritmo. Ma se vogliamo che questi giocatori possano essere pronti, devono anche giocare in questo periodo di tante partite. Il Corriere dello Sport le chiede se con la qualificazione Champions ormai compromessa sarà difficile mantenere la concentrazione nel gruppo per difendere il posto che vale l'Europa League e se il quinto posto lo riterrebbe un piazzamento deludente. Io ho risposto a questo nelle altre domande. Domani è la partita più importante per noi. Dopo sarà Napoli. Non pensiamo più che può succedere perché rimaniamo qui con fiducia e con l'ambizione di vincere. Domanda da Il Romanista. Alcune difficoltà di natura tattica potrebbero risolversi con l'adozione della difesa a 3. Pensiamo alle marcature preventive. È una soluzione alla quale sta pensando? Mai abbiamo avuto difficoltà tattiche in queste due partite. E devo dire altre cose. Quando possiamo vedere la nostra partita con attenzione, noi siamo quasi sempre una squadra che inizia a 3 e mai abbiamo avuto problema nella marcatura preventiva. Se ha avuto un momento in cui le altre squadre non hanno creato nessuna situazione in questo momento, in un momento di contrattacco in cui dobbiamo essere preparati per il momento in cui perdiamo la palla. Mai abbiamo avuto in queste due partite. È stato un del meglio momento della squadra in queste due partite, la marcatura preventiva. E penso che il gol di Sampdoria non è di una situazione di marcatura preventiva. Penso che il 2 gol di Milan non è stata una situazione in cui abbiamo sbagliato la marcatura preventiva. Domanda di Rete Sport. Pensa di avere Smalling a disposizione anche per l'Europa League o avere lo United come possibile avversario potrebbe creare dei problemi? Solo penso in Smalling per domani. Adesso solo per domani. E domani è pronto per giocare e giocherà domani. Teleradio Stereo le chiede: Mkhitaryan ha giocato 2 volte da titolare. Con la squalifica di Pellegrini è ipotizzabile un suo spostamento al centro o deve riposare? Sta pensando ad un cambio di modulo? Devo confessare onestamente che è un dubbio che io ho per questa partita, perché non è facile un giocatore adesso fare 3 partite seguite con poco tempo di recupero. Ma vediamo domani. Io ho questo dubbio per domani, se Miche giocherà o no. Non possiamo dimenticare che dopo 2 giorni abbiamo la partita con Napoli. Domanda di Centro Suono Sport. In Italia si parla moltissimo di condizione fisica carente quando una squadra non ottiene un risultato positivo. Lei crede alla correlazione tra condizione fisica individuale e risultati, soprattutto in uno sport collettivo come il calcio?
quando non si vince si può parlare di tutto. Io capisco questo. Quello che ho visto adesso in quasi tutte le partite è che le partite non hanno la stessa intensità come abbiamo avuto durante la stagione, che è perfettamente normale in questo momento. Adesso è importante essere bene fisicamente per avere una buona risposta durante la partita. Per me è facile da capire. Domanda da Roma Radio. All'andata contro l'Udinese la Roma sembrò molto solida e viva in campo. Come si ritrova quell'idea di calcio lì? Come ci si ritrova? Lavorando. Io credo che domani la squadra giocherà come abbiamo giocato la prima partita. Sono fiducioso che la squadra farà una buona partita. Roma TV, come sta, le chiedo, mister Paolo Lopez, e se è pronto per essere convocato domani? Sta allenando con noi, ma non è pronto per la partita di domani. Però che giocherà Antonio, che ha fatto 2 buone partite. Grazie. Grazie.